Buongiorno a tutti, siamo giusti con l'orario? Oh, che sei anche il senior. Senta tesoro, cosa ha fatto? Mettiti a fianco a Carlo, guarda. Passa qui. Si te vede. Ehi, ciao. Questo è Zuin, così. Perché sapete che mi chiedono sempre di vedere in faccia, tutti il più gettonato è Tosato. Fateci vedere Tosato. Poveri loro, non sanno cosa si risparmia. Ma la destra del padre. Buongiorno Alda, guarda che c'è un posto qui se vuoi. Vieni qui. A fianco a... Al Valente Farmaceutico. Sì, ci state insomma qui, dai. No, può mettersi qui, scusami. Ah, perché problemi di telecamera? No, c'è anche da sedere. Se si fa un po' il dal collega. Buongiorno. Eccoci qua, allora, bene. Oggi mi tremano un po' i polsi in questa conferenza stampa, perché insomma, a fianco a me c'è il magnifico rettore, il professor Nocini dell'Università di Verona e poi ovviamente è accompagnato dal dottor Stefano Milleri, che è direttore del Centro di Ricerche Cliniche, e dal professor Oliviero Olivieri, che è il delegato dal rettore per il Centro di Ricerche Cliniche. Ma dopo vi diremo perché sono qui. Ovviamente si parlerà di una grande sperimentazione ed è giusto rendere, come si può dire, giustizia e anche e soprattutto valore a questo grande lavoro che hanno fatto e stanno facendo su Verona. Salutiamo anche la professoressa Zerman, che vedo... Eccola lì. Salutiamo anche lei, che è poi l'ufficiale di collegamento tra me e il rettore molto spesso. Vabbè, andiamo avanti allora con la solita canonica presentazione di quello che è il bollettino. Il bollettino oggi ci dice che abbiamo 1.254.000 tamponi. Peraltro anche sui tamponi, siccome si parla spesso di RT, tamponi, vorrei ricordarvi che il Veneto è l'unica comunità in Italia che è riuscita a fare un equivalente del 25% di tamponi rispetto alla popolazione. Ci sono regioni con il 6%, 9%, noi siamo al 25%. Sto parlando di regioni assimilabili a noi, perché se tu hai tipo Trentino, hai pochi abitanti, ci metti poco a farli, questo è ovvio. Voi prendete altre realtà che hanno 4-5 mila abitanti e vedete i dati. Poi se qualcuno gradisce vi dico anche la mia idea sull'R con T. Numero positivi 20.223. Guardate, il bollettino di stamattina, questo è rispetto a ieri, quindi sono 22 in più rispetto a ieri. Direi che la definirei ordinaria amministrazione in una fase di convivenza con il virus. Questa mattina sono 9 in più, cioè i 22 hanno dentro i 9 di stamattina. E peraltro Treviso è a 0 stamattina. In isolamento in questo momento abbiamo 4.090 persone, però anche qui vi devo ricordare che delle 4.090 persone è bene che vi ricordi che oggi noi intercettiamo sostanzialmente contagiati asintomatici, cioè siamo ormai sul 70% e oltre i contagiati asintomatici, per cui è una vera e propria opera di ricostruzione della catena di trasmissione e di una macchina di ricerca del contagio che funziona, che poi siamo un po' penalizzati perché siamo troppo virtuosi e quindi troviamo i contagiati. Per capirci, se non li cerchiamo non li troviamo, perché l'asintomatico non si presenta alle porte dell'ospedale. L'asintomatico va in spiaggia, va al ristorante, va al lavoro e sta bene, cioè è senza sintomi, non pauci sintomatico, asintomatico. Totale di morti 2076, una persona ha perso la vita da ieri mattina. Ricoverati 112. Vi ricordo che il 18 maggio ne avevamo 457 in più. Il 18 maggio abbiamo aperto bar, ristoranti e tutto, quindi oggi clinicamente possiamo dire che il virus negli ospedali non pesa. Ma non lo dico perché bisogna negare la presenza del virus. Il virus c'è, ci vuole attenzione, noi portiamo tutti la mascherina, io non ce l'ho perché sto parlando, ma oggi da me vuol dire che da 2.200 ricoverati
fissi giornalmente sono passato a 112, distribuiti nei 68 ospedali del Veneto, perché non stiamo neanche più parlando di Covid Center, no? Le terapie intensive, che erano centinaia di persone in terapie intensive, oggi ne abbiamo 7, peraltro 4 positivi e 3 negativi. Cioè, per capirci, ci sono virus che hanno tutt'altri impatti nelle terapie intensive anche in questo momento in Veneto. Vi ricordo che le terapie di base sono 464 in Veneto, portate a 825 con l'emergenza coronavirus, quindi questi occupano 7 posti su 464, saranno anche di più, ma se volessimo rapportarlo ai numeri, al basic, diciamo, di quello che sono le terapie intensive di base, sono 7 su 464. I dimessi sono 3.767. Due considerazioni: il virus c'è, bisogna non abbassare la guardia. Peraltro l'Italia, ne parlavo proprio con il ministro Speranza domenica, sì, ieri mattina o sabato pomeriggio, non ricordo più, scusate, passo massa ora al telefono, e ne parlavo assieme, e giustamente nella classifica, diciamo, europea, noi siamo la comunità, parlo dell'Italia, con minore recrudescenza. Il che non vuol dire che dobbiamo fare la festa della liberazione, Cioè il virus c'è, perché quando tu hai 9 contagiati come stamattina o 22 nelle ultime 24 ore, significa che il virus c'è, è un virus che si fa vedere, si fa sentire. Vi ricordo che il 55% dei focolai che noi troviamo sono focolai, fra virgolette, non autoctoni, sono alloctoni, quindi vengono dall'estero, però la situazione è sotto controllo. Non posso accettare, l'ho detto anche a un vostro collega sabato, che ci sia qualcuno che vuole far passare l'idea che noi siamo in un lazzaretto. Da noi si vive normalmente, la gestione e la sanificazione dei locali, dei luoghi è assolutamente una costante di vita quotidiana. Tutto quello che sono focolai e microfocolai sono tutti sotto controllo. Ricordiamoci che abbiamo un 70% di contagiati non sintomatici, che poi con gradualità saranno più o meno contagiosi, cioè sono più o meno infettanti. E vi dico questo perché venerdì vi presenteremo il piano di sanità pubblica, che è un piano che vuole guardare all'autunno-inverno, dimostrando che le cose che vi diciamo tutti i giorni sono realtà, nel senso che noi siamo convinti del fatto che c'è il virus in giro, e quindi uno dice vabbè, mi butto in un mare tropicale, vado a farmi il bagno, se non ci sono squali nuoti bene. Se dico ogni tanto si fa vedere uno squalo bianco, tu dici beh, ma io che sto attento. Più o meno l'atteggiamento deve essere questo. Attenzione, perché, come dico sempre io, oggi il virus non ha un mitragliatore, ma è un ottimo cecchino, cioè gli basta un colpo per intercettare un futuro ospite. L'appello ai cittadini, ai giovani, a tutti, vi ricordo che si è abbassata di 20 anni l'età media del contagiato, quindi vuol dire che, diciamo, quelli un po' più su di età si sono messi in sicurezza, hanno fatto lockdown, hanno più attenzioni, magari portano di più la mascherina e via. Altri invece pensano che sia tutto finito, complici anche magari il movimento negazionista e tutto quello che ne consegue. Però oggi noi non possiamo dire che il virus se ne sia andato. Dopodiché molti mi segnalano l'uso dei dispositivi o quant'altro. Poi, come vi ho sempre detto fin dal primo giorno, nel momento in cui si apre, c'è l'anti-lockdown, noi trasferiamo la responsabilità dall'ospedale all'individuo. Se poi tu te ne strafreghi, non porti la mascherina o non sei attento a tutte le regole che sono state stabilite, è ovvio che ti assumi una responsabilità. Io passo la parola a voi per delle domande e poi passo ovviamente all'argomento clou della giornata. Se facciamo un veloce giro, e poi vorrei far dedicare più tempo a questa novità. Esatto. Ma tu quando fanno le domande non riesci a inquadrarle, così li vedono sti giornalisti, no? Visto che ce lo chiedono tutti. Voglio vedere, ecco Vedi che è diventato più timido, non fa più domande adesso. Boh, l'avete visto? Gira adesso, dai, gira. Buongiorno Presidente. A Buongiorno. proposito dei focolai non autoctoni,
Ma sì, guarda, Come ha accennato all'interlocuzione con il ministro Speranza, che a sua volta ha accennato a più riprese a questo tema, mi pare che sia un rischio. ma è un rischio concreto, soprattutto per una comunità, per delle comunità come le nostre che sono in totale osmosi con il mondo, no? Per aspetti sociali, culturali e non ultimi economici. E l'OMS, se identificasse, stabilisse delle regole, dando vita a uno Schengen sanitario all'interno del quale ci sia libera circolazione, eviteremo che ogni Stato membro si fa le sue regole. Da noi 12 paesi vanno in quarantena se vengono qui, e da altri gli stessi paesi non sono in quarantena, per cui quei paesi vanno da altri e poi vengono da noi perché venendo da lì non vai in quarantena. Insomma, c'è un po' una babele. Nel piano di sanità pubblica, vi annuncio già, c'è tutta una parte che andiamo a codificare ma che stiamo già facendo, rispetto a screening sulla popolazione, in particolar modo nelle comunità. Come vedete abbiamo fatto le badanti, alcune comunità. Io ho sempre detto ai direttori generali nelle call conference che utilizzino i sistemi di screening anche per testare più comunità, più realtà possibili. Ovviamente questo poi magari ci manda sull'R-Conti, però insomma. Quindi io penso che la situazione sia sotto controllo, ovviamente non dobbiamo abbassare la guardia. Scusi, ho capito bene, per testare più comunità, cioè. Straniere. Sì, senza alcuna presunzione di ghettizzazione, di discriminazione. No, lo dico perché un vostro collega l'altro giorno ha iniziato un'intervista e diceva ma voi siete razzisti? E l'intervista è finita dopo la sua domanda, perché non si può pensare che davanti alla sanità pubblica qualcuno faccia distinzione del colore della pelle o della confessione religiosa o quello che è. Cioè, no. Zuins è tosata terminata. Presidente, buongiorno. Ciao. Due cose, per favore. La prima è la questione dei treni, che ieri è esplosa a livello nazionale con separazioni, contingentamenti, biglietti che sono stati annullati, eccetera. Come stiamo viaggiando in questo momento in Veneto e come vedi questa situazione? La seconda domanda te la faccio direttamente, è questa. Il professor Crisanti è stato esautorato da qualcosa rispetto ad altri soggetti della sanità pubblica oppure no? No. Prima domanda, e alla seconda ho già risposto. Perché confermo che il laboratorio di riferimento è sempre stato quello ed è quello, punto. Anche perché ci abbiamo investito, sì, ci abbiamo investito una barca di soldi. Sì. Il professore è arrivato a settembre, ma noi per anni abbiamo investito lì. E dico invece un'altra cosa importante rispetto ai treni. Noi confermiamo, in attesa che a Roma finiscano di litigare, confermiamo l'ordinanza che abbiamo fatto. Allora, qual è il tema? Ma non è un atto di irresponsabilità, lo vorrei dire a tutti coloro che magari si avventurano in commenti. Sapete che noi questa ordinanza l'abbiamo già fatta ed è vigente, no? Quella della capienza in base all'omologazione. Vorrei ricordare che il 13 aprile a Palazzo Chigi le parti sociali assieme al governo hanno chiuso il famoso accordo per le prime aperture. Si erano fatte le prime aperture, si facevano le prime aperture delle aziende e per mettere in sicurezza dal punto di vista sanitario i lavoratori, nell'accordo c'è scritto che sotto il metro di distanza due o più lavoratori possono lavorare fianco a fianco anche per 8 ore portando la mascherina. Ciò vuol dire per la proprietà transitiva a casa mia che gli stessi lavoratori nell'autobus possono stare fianco a fianco con la mascherina e non ci stanno 8 ore. Ma lo dico cosciente del fatto che siamo in una terra di mezzo e anzi auspico che a Roma la chiarisca sta roba, perché poi qua c'è poco da fare attività di eroismo. Cioè se si tratta di svuotare del 40% gli autobus e del 50% i treni o quello che è, si dica ai cittadini che non ci sono alternative per il trasporto pubblico. Perché vi ricordo che anche avendo i soldi qui sopra il tavolo in questo momento, se io volessi comprare il doppio dei treni perché me ne servono il doppio o il doppio degli autobus, non ci sono sul mercato.
cioè non c'è fisicamente il treno da comprare, fermo restando tutti gli altri problemi in questo paese che vuole 8 anni di gare prima di comprare il treno. Quindi, allora, siccome vedo che allora, la perfezione, sapete qual è? Che ognuno vada, che ci sia l'autista che viene a prenderci a casa, no? E uno ad uno portato a destinazione, ma questa è la perfezione, o meglio ancora che ci andiamo da soli in auto blindata con la mascherina, però poi ci sono i punti di equilibrio, il trasporto pubblico non sta in piedi, ma non economicamente, non riusciamo a garantire il trasporto, con l'apertura delle scuole sarà ancora peggio. Quindi, ma siccome questa è una competenza, diciamo, chiara del governo, io spero che trovino una soluzione, perché mi sembra di capire che il dibattito è un dibattito all'interno, cioè tra i trasporti e la salute. Ma lo dico in maniera costruttiva, non polemica. Il problema è che io ce l'hanno tutti i colleghi e come vedete più o meno le dichiarazioni io non le ho viste tutte, ma i colleghi non possono che confermare quello che dico io, è impossibile, non sta in piedi. Cioè come se dicessimo che al ristorante, cioè i tavoli sono troppo vicini, bisogna svuotare il ristorante. Abbiamo già affrontati questi temi. Fois e Ferro. No, c'era prima Alda. No, scusa, Van, Fois e Ferro, perdonate. Restiamo sui trasporti, Presidente, ma quindi l'ordinanza del Veneto, che poi peraltro è stata seguita anche da altre regioni, E quella è in vigore. è in vigore, nessuno E resta l'ha lì. eliminata, nessuno l'ha contestata, eccetera, ma se c'è un problema di sanità, il Ministero del Trasporto e il Ministero della Sanità e dicono a bordo delle frecce dobbiamo garantire il distanziamento, dovrebbe valere anche per gli autobus. Ma lo devono chiarire da Roma questa cosa, cioè nel senso che noi oggi siamo in un limbo nel quale non c'è chiarezza. Allora, il dibattito lo affrontano al loro interno e dopodiché decidono di fare un provvedimento che sia unico. Quindi il laboratorio di microbiologia che rimane punto di riferimento è Padova. Sì, ma nessuno ha mai messo in dubbio. Mentre invece Cioè, trovo anche strano questo dibattito in tutta sincerità. Cioè, noi non abbiamo mai messo in dubbio il laboratorio di riferimento della Regione Veneto per le analisi è il laboratorio, cioè di microbiologia, è il laboratorio di Padova, dell'azienda ospedaliera di Padova. Non so dove sia nata sta roba. sono possibili 2 domande di altro argomento? Prego. Che non riguardano l'emergenza sanitaria. Non siamo ancora nel pieno, ma la campagna elettorale di fatto è iniziata con il decreto che lei ha firmato la settimana scorsa, che indice le elezioni per il 20 e il 21 di settembre. C'è un'interlocuzione in corso tra il suo partito, la Lega, e gli alleati di Fratelli d'Italia. Sul piatto pongono una sorta di scambio. Noi firmiamo il documento sull'autonomia che lei, Presidente, ha presentato agli alleati, la Lega deve firmare però la riforma del presidenzialismo. Qual è la sua posizione in merito? Cioè che sta roba la stanno vedendo, immagino, ai piani alti, visto e considerato che non è la Regione Veneto che decide il presidenzialismo ed è anche una riforma costituzionale, ricorderei, a differenza dell'autonomia, che è una riforma che già ha avuto il vaglio della Costituzione. Quindi bisogna che si decidano a livello nazionale su questi temi. Non ho nulla contro il presidenzialismo, che sia chiaro, anzi, quando si possono eleggere direttamente i nostri rappresentanti, ben venga. La firma del documento sull'autonomia è condizio sine qua non per la Ma l'ho già detto, cioè bisogna firmarlo il documento sull'autonomia. Ma mi sembra che non ci siano problemi, oltretutto, dalle dichiarazioni. Però io non ho seguito questo dibattito e non partecipo neanche alle riunioni. Prego. Fois e Ferro della Lega Due. Buongiorno Presidente. Ciao. Dunque, io credo che i cluster in Veneto adesso siano circa una quarantina, 45 mi sembra, però ce ne sono 2 che sono particolarmente critici, su cui volevo sapere la sua opinione, che sono Jesolo e Treviso. A Jesolo sono stati trovati altri 12 positivi dal quarto tampone, c'è molta tensione, il sindaco Zoggia ha chiesto che venga commissariata la struttura dove sono ospitati, la Croce Rossa. A Treviso, dove invece i positivi sono 137 su 300,
i residenti hanno protestato, c'è stato un festino che si è prolungato quasi fino all'alba all'interno della caserma. Non ne so niente di questo festino, penso che le forze dell'ordine debbano Si garantire. sono intervenute poi le forze dell'ordine verso l'1:30 di notte, ma queste due situazioni lei come le vede, come se ne può uscire? Devono semplicemente scontare... Che è la prova provata che gli immigrati ospitati in questa maniera, soprattutto molto spesso non aventi titolo, perché vi ricordo che 9 su 10 non sono scappati da morte e dalla fame, devono tornarsene a casa loro, punto. Se noi non avessimo avuto questi 2 centri di accoglienza, non avremmo avuto 2 grandi focolai. Se poi guardo i dati di Treviso, vedo che dei 131, quanti sono i contagiati o anche più? 137, c'è solo un operatore, se non ho capito male il mediatore culturale, vuol dire, per esperienza vuol dire che qualcuno usava i dispositivi e altri no. Perché non ci vede, la cosa che più fa male è pensare che se ci fosse stato un minimo di prevenzione non ci sarebbe stato un focolaio del genere. Cioè, si è riusciti nelle case di riposo, il 75% delle case di riposo con pazienti problematici sono riusciti ad aver contagio zero, e dove è entrato il virus, tranne una ventina di casi su 300 case, non si è diffuso, ha avuto 1 o 2 casi. Dei ragazzi a posto, in perfetta forma fisica, dovevano stare più attenti. Buongiorno Presidente, una domanda sulla riapertura delle scuole. Prevedete degli screening di tamponi sugli studenti a campione? No, a campione, a tappeto. A tappeto. Sì, è il Ministero, fra l'altro ci forniranno le saponette, immagino. Però docenti e non docenti, Sì, Su- hai anche detto sui- studenti? sui No, ragazzi. docenti e non docenti. Solo docenti. Sì, scusami, non avevo la fretta di rispondere. Ok? I ragazzi no, non è possibile prevederlo a campione? Non è previsto. Cioè, guardate che oltre un certo limite la macchina implode, Cioè, non è che abbiamo una capacità, al di là delle belle dichiarazioni, dobbiamo fare i tamponi a tutti. Guarda, io vorrei che mi fosse spiegato questo dato. 21 febbraio, 21 marzo, 21 aprile, 21 giugno, 21 luglio. In 4 mesi siamo riusciti a fare un quarto di Veneti. Cioè, vuol dire che in 4 mesi un quarto di Veneti vuol dire che in un anno facciamo 3/4 di Veneti, e ce ne manca ancora un quarto. Nel frattempo tutti potrebbero essersi positivizzati o negativizzati o non sappiamo, capite? Cioè, il discorso è la pratica, un discorso la fantasia. Cioè, c'è una macchina che oltre un certo limite non riesce ad andare. Possiamo passare, Presidente. Se non ci sono più domande, sì. Allora io volevo ringraziare nuovamente il professor Nocini, al quale cedo la parola, magnifico rettore, e i suoi ospiti. E oggi c'è una grande comunicazione, nel senso che c'è una sperimentazione, e noi siamo onorati che Verona Veneto sia attore principale tramite il Centro di Ricerche Cliniche, ma poi il magnifico rettore vi spiegherà meglio. È partita la sperimentazione del vaccino, e quindi del vaccino contro ovviamente il Covid-19, e sembra anche che ci siano, ma poi lo diranno gli esperti, ci siano dei buoni segnali. Si sappia che in Veneto è avviata questa sperimentazione che avrà delle tempistiche e ci porterà alla fine all'ottenimento del prodotto finale, e quindi la possibilità in maniera, come si può dire, non obbligatoria a somministrare il vaccino a chi lo volesse. Passo la parola al professor Nocini. Prego. Grazie Presidente. Ti cedo il posto. Anche il posto, beh. Madonna, sì. Vai. Va bene. Buongiorno a tutti. È sicuramente un momento molto importante questo, anche perché volevo ricordare al Presidente quel sabato 22 febbraio alle 14:30, quando ci siamo sentiti, dicendo ma cosa sta succedendo, e pensare che oggi, dopo alcuni mesi, siamo già qui per darvi questa notizia di una possibile concreta realtà di testare un vaccino con buoni risultati. Ci sembra quasi impossibile, perché generalmente un vaccino, per poter essere valutato e testato, il passaggio dello studio sono sempre 4 o 5 anni, perciò direi che tutto il mondo sta lavorando in maniera attentissima e velocemente. I ringraziamenti devo dirli perché è d'obbligo.
dal Ministro della Speranza della Salute, il collega Manfredi, la Regione Lazio, il CNR, l'Istituto Spallanzani e anche il CRC nostro, ma non per ultimo, ma da società Reitera, che è quella più grande sponsor e che ha fatto tutti gli studi preclinici, è un ringraziamento molto importante. Perché Verona e ovviamente anche lo Spallanzani di Roma, ovviamente. Verona è un centro di ricerche diretto dal dottor Stefano Milleri, che dopo cederò la parola. Sono 800 metri quadrati, costruiti all'8° piano del Policlinico Universitario di Verona. È dal 2005 che esiste e tutti gli universitari e tutti gli ospedalieri hanno collaborato con Stefano Milleri nelle varie sperimentazioni. Io devo anche ricordare, proprio perché sono un entusiasta di natura, che partimmo con le prime sperimentazioni anche per il dolore nella chirurgia massillo-facciale e cranio-facciale. Questi sono uno dei primi studi che abbiamo fatto per trovare dei farmaci, e io ho sempre creduto nelle capacità di questo gruppo di 15 persone che, in collaborazione con l'università e con l'azienda ospedaliera, con gli ospedalieri, tutti insieme, che è un concetto molto importante da sempre e oggi in questi momenti deve essere portato al massimo della concentrazione, una collaborazione fattiva e molto redditizia per i nostri pazienti. Il professor Oliviero Olivieri, che è il mio delegato ed è il direttore della clinica medica, poi vi darà ulteriori informazioni. È da ricordare che il presidente, insieme con cambiamento con il direttore dell'azienda integrata, hanno il 51% delle azioni, il 49% delle azioni sono del rettore dell'Università degli Studi di Verona, e perciò noi abbiamo sempre creduto e abbiamo sempre impegnato in maniera molto attenta i nostri proventi per poter sviluppare questa iniziativa. Ho dei commenti, sono 25 i vaccini oggi testati al mondo, ce ne sono 5 già in fase 3. Anthony Fauci è già arrivato a un 30.000 persone testate. Abbiamo già delle idee e anche dei dubbi da poter portare avanti. Io ritengo fondamentale che il sapere delle cose non sia mai terminato. Più noi riusciamo a testare questa possibilità, più noi avremo notizie certe per il bene della popolazione. Inizieremo a fine agosto, a metà agosto, la fase 1, perciò sull'umano, su volontari, poi dopo passeremo alla fase 2 da 20 a 40.000 persone per arrivare alla fase 3. I dettagli ritengo che siano corretti, che i colleghi lo possono dire. Io vorrei concludere che è il momento di fare gruppo, fare squadra. Tutti gli scienziati che si adoperano questo devono essere insieme. Qui non c'è nessuno che vince, non c'è nessuno che perde. È un mio messaggio personale molto importante. Qui noi possiamo solo fare del bene e aiutare la popolazione. Questo qui è proprio un imperativo che chi ha l'arte della medicina deve imporsi, perciò evitare i vari commenti screzi, ma però lavorare tutti per la direzione, per poter trovare una soluzione più corretta possibile per questo tipo di pandemia che ci ha travolti all'improvviso. E con questo io cedo la parola al professor Milleri, che ci può illustrare un attimo, e gli cedo anche il posto. Prego. Buongiorno, molto brevemente illustrerò il protocollo di studio che dovrebbe portare a valutare questo nuovo vaccino. La documentazione è già stata, il dossier registrativo è già stato approvato dall'Agenzia Italiana del Farmaco e dal Comitato Etico Nazionale che si trova presso lo Spallanzani. Lo studio prevede la somministrazione a circa 90 volontari sani di 3 dosi diverse del vaccino, dosi progressivamente crescenti. Saranno 45 soggetti sani giovani, 18-55 anni, completata questa prima parte, testate tutte e 3 le dosi,
si passerà a somministrare il vaccino in soggetti potenzialmente più fragili di età superiore ai 65. Lo studio prevede una visita di screening in cui si valuteranno le condizioni di base e l'assoluta assenza di un contagio con un contatto del soggetto con il virus, con il coronavirus, e dopodiché ci sarà la somministrazione del vaccino e i soggetti saranno seguiti per circa 6 mesi. In questi 6 mesi saranno fatte tutta una serie di valutazioni per verificare la sicurezza del composto del vaccino e quindi la valutazione dei parametri vitali, chimica clinica, ematologia, ma anche si valuterà la capacità del vaccino di indurre una risposta immunitaria, che sarà attesa una risposta di tipo umorale, quindi produzione di immunoglobuline, ma anche una risposta di tipo cellulare, produzione di linfociti T. Appunto, la sperimentazione si concluderà entro marzo dell'anno prossimo, ma già prima di Natale potrebbero essere disponibili dei dati importanti. Grazie. Ciao professore Oliviero. Io sono qui in qualità di delegato del rettore per il Centro di Ricerche Cliniche, che è un'esperienza credo pressoché unica in Italia, nel senso che vede la copartecipazione all'iniziativa dell'azienda ospedaliera, quindi della Regione da un lato e dell'Ateneo di Verona dall'altro. Questa fu una intuizione che risale ormai a 15 anni fa della nostra università e dell'azienda ospedaliera e della Regione, ripeto, che permise di attivare un luogo geometrico dove sviluppare la ricerca clinica di fase precoce, perché ovviamente quando noi assumiamo un farmaco su base popolazionistica, questo ha superato tutta una serie di fasi, le principali, le più delicate, quelle che fanno scartare tutta una serie di molecole, compresi i vaccini evidentemente, sono le precoci, quindi è una fase assai delicata. E quindi c'è un certo grado di orgoglio che tutta la filiera sia italiana, lo sponsor reitera sia una biotech italiana, lo Spallanzani e noi italiani, ovviamente la popolazione su cui verrà testata è quella italiana. Quindi questo centro di ricerche cliniche noi lo consideriamo un modello e anche un volano che promuove la ricerca applicata, la ricerca sul farmaco innovativo, che permette anche alla nostra azienda ospedaliera e alla nostra università di avere in anteprima dei farmaci anche in ambito oncologico, per esempio reumatologico, immunologico e quant'altro. Ovviamente l'avvento del nuovo rettore, che crede fermamente, è stato uno anche degli attori di questo tipo di ricerche, ha dato un forte impulso al sostentamento, allo sviluppo e al progresso di questo centro, per cui pensiamo che possa essere sempre più una risorsa a disposizione della collettività. In particolare sembra evidente in questa strana contingenza temporale, questo 2020 bisestile, che ci ha donato, tra virgolette, questa epidemia che ha veramente provato tutte le nostre capacità assistenziali, parlo anche per esperienza diretta. Quindi ecco, credo che a 360 gradi si possa considerare tutta questa esperienza in modo assolutamente positivo. Sì, volevo aggiungere anche al collega per i giornalisti che in questi 15 anni il direttore con tutti noi ha testato 196 studi, di cui 65 su primi farmaci, perciò è un'esperienza più unica, è molto raro che in Italia vi sia un centro così con un'esperienza ormai datata. Da dire anche ai giornalisti che abbiamo costruito questo centro con anche il remoto, perciò il paziente viene controllato sempre, ci sono delle stanze apposite, ma ancora di più dovete pensare che vivendo nell'ambiente ospedaliero universitario, qualsiasi cosa il dottor Milleri abbia bisogno è immediata.
il rapporto, perciò la sicurezza estrema del paziente è assicurata. Per questo è un messaggio fortissimo che noi diamo e ci siamo tutti proprio perché noi vogliamo vincere questa guerra, costi quel che costi, ma la vinceremo con grandi sacrifici, con grande dedizione, però queste qui le nostre forze sono schierate. Se poi tutto scemerà, Presidente, meglio, ma penso che questo non possa succedere. Grazie. Sì, c'è da aggiungere, ma dico solo una roba, dei 90 candidati 70 sono a Verona e 20 a Roma, per dare la dimensione del peso del centro delle ricerche cliniche. Adesso passerei alle domande, lascerei il posto per lo Sor Nocini per le domande, dopodiché allora magari i professori si alterneranno sì. Sulle domande. Vabbè, certo. Allora, Ferro dell'Arena di Verona, si prenota qualcuno? Rettore, buongiorno. Buongiorno. Una serie di domande sul vaccino che state sperimentando. Per la fase 1 i volontari li avete già tutti reclutati, perché ho letto qualche notizia che chi volesse candidarsi per le fasi successive, per la 1 credo sia già tutto finito, per le successive lo può fare contattando il centro. Allora, l'organizzazione è molto capillare, c'è tutto un centro di dati allo Spallanzani a Roma, il dottor Milleri sta seguendo, è chiaro che noi stiamo già guardando un po' al futuro, ci sono già quasi tutti i dati delle persone, però io dico sempre, state parati, prepariamoci un attimo se siamo pronti nella mancanza di altre cose, perché proprio ieri, che era domenica, stavo discutendo con l'oncologo e con gli altri una possibilità anche futura, se tutto andasse bene, per valutare il vaccino sulle persone vulnerabili. Insomma, c'è anche questo tipo di passaggio che ci complicherebbe la vita, che appunto adesso Stefano Milleri si sta già preoccupando, anche il professor Olivieri di questa cosa, però noi stiamo già pensando le varie possibilità. L'appello di poter avere altre persone ritengo che nel vaccino sia sempre una cosa molto positiva. No, le dico perché dopo positiva. Dopo che siamo usciti con la notizia sull'Arena ci chiamano al centralino per candidarsi. Certo, quindi noi stiamo dicendo, non sappiamo cosa rispondere. Questa è una cosa che ci fa molto piacere e dopo casomai faremo un comunicato stampa ufficiale per poter istruire le persone, perché trovo che sia corretto, ma questo è molto bello, la risposta dei cittadini. Poi vanno sul sito del centro ricerche cliniche, ci sono i numeri di telefono o l'email a cui possono mandare. È che vi distruggeranno di telefonate. Non volevo caricarti subito, no, Stefano. C'è talmente tanta pressione. Dovremmo trovare un punto che non venga a disturbarvi più di tanto. Va bene. Un'altra cosa, tecnicamente questa fase 1 di sperimentazione sui 90, queste persone vengono chiamate al centro, vengono iniettate le 3 dosi, rimangono ricoverate, stanno a casa, cioè la tabella proprio della procedura di come si sviluppa uno studio clinico. Sì, allora... Non ti voglio portare via la risposta, va? Aspetta Stefano, ci sei? Sì, ma credo mi sento. Urla. Dai, avvicinati, no che spacchiamo tutto qui. Allora, Allora, lo studio si svolgerà così: verranno trattati i primi 3 soggetti allo Spallanzani, le famose sentinelle, rivisti i dati dopo una settimana e poi si inizia con i 12 di Verona. I 12 di Verona riceveranno il vaccino presso il centro, rimarranno in osservazione per circa 6 ore, dopodiché verranno nuovamente al centro rivisti dopo 2 giorni, dopo una settimana e così fino ad arrivare a 6 mesi. Ovviamente i controlli sono molto ravvicinati all'inizio e l'intervallo diventerà più grande man mano che ci allontaniamo dalla somministrazione. È chiaro che in qualsiasi momento i volontari potranno chiamare, un medico sarà sempre reperibile 24 ore al giorno, 7 giorni su 7. Abbiamo anche delle possibilità in remoto per il controllo del paziente quando è a casa, nei casi un po' più difficili o più che possono destare più preoccupazioni, perciò quello che vi ho detto prima, il paziente viene seguito in maniera attentissima, come sempre, a vista anche nel remoto, perciò viene proprio monitorato. Anche le stanze
che sono nell'istituto che dirige il collega, sono monitorate, c'è la telecamera, ossigeno, c'è tutto ciò che può servire. Una piccola terapia intensiva, per eventualmente gestire eventuali problemi che dovessero verificare. Diciamo che generalmente i vaccini vengono considerati i farmaci più sicuri, più safe che ci sono. Quindi. Nella migliore delle ipotesi andasse tutto bene, fase 1 finisce, abbiamo detto... Formalmente finisce marzo, poi scatta la 2 e potrebbe poi partire prima della fine, la fase 2 potrebbe già partire prima, reitera, ipotizza per fine 2021, fine dell'anno prossimo avere il vaccino. Sì, Quindi le 3 fasi si concluderanno. Verranno concentrate, c'è un accordo a livello europeo di sviluppare questi vaccini in modo estremamente veloce. Sì, dobbiamo arrivare a fare un regalo di Natale nel 2021. Sì, poi non questo, è possibile. Non prima. No. Ragionevolmente no. Concluso, Tosato, Zuin e Giacomo. Sì, per il dottor Milleri. Dunque, prima sia il presidente Zaia che il rettore accennavano a buoni segnali, a segnali positivi. Insomma, ci sono degli elementi preventivi che possono autorizzare un certo ottimismo? Certo, è legato agli studi fatti in precliniche, modelli sia in vitro che su modelli animali, dove il vaccino si è dimostrato essere ben tollerato e anche in grado di sviluppare una risposta anticorpale significativa. Nel modello animale studiato la quantità di anticorpi prodotti è sostanzialmente simile a quella presente in pazienti che hanno superato l'infezione da COVID-2. Quindi le premesse ci sono, poi la sperimentazione serve per questo, per dimostrare che anche nell'uomo il farmaco, in questo caso il vaccino, funziona come nella preclinica. Sì, poi bisogna vedere questi vaccini, che sono di questi vari tipi, quelli che ti danno la più possibilità di copertura, di immunizzazione, perché molti finiscono prima, altri coprono di più subito, perciò c'è tutto un attimo da valutare, ma come diceva il collega, la partenza è buona, ecco, siamo molto, forse dovremmo cominciare ad affinare, Stefano, la valutazione di quanti e studiare poi tutta la parte degli linfociti, dove noi abbiamo tutta la preparazione nel nostro centro per poter valutare anche questo. Perciò si entra sempre in un meccanismo sempre più difficile, sempre più tecnico-scientifico, che è questa l'arte più giusta per poter arrivare alla conclusione, senza lasciare nulla a caso. Ecco, esattamente chi ha prodotto il vaccino che voi testerete? L'azienda farmaceutica Biotech è Reitera col TH, che si trova basata vicino a Roma. Scusi, no? Reitera, TH. È una biotech che ha esperienza abbastanza giovane, ma i ricercatori vengono da una precedente esperienza di biotech e hanno proprio esperienza decennale su questo tipo di piattaforma che serve di adenovirus, che serve per portare all'interno dell'organismo la proteina del Covid, proteina che poi è in grado di stimolare la risposta anticorpale. Ecco, un'ultima domanda che però credo interessi molto anche chi ci ascolta, no? Si sente parlare di introduzione del vaccino in varie parti del mondo, ci sono paesi che danno insomma cifre, tempistiche diverse. L'altro giorno la Russia diceva che entro ottobre faranno 30.000, eccetera. Allora, è realistico pensare ad una ipotesi di vaccinazione di massa entro la fine del prossimo anno? È questa l'approdo che voi immaginate? Sì. Entro la fine del prossimo anno anche questo vaccino potrebbe essere pronto. Ci sono dei vaccini poi che sono più avanti, quindi è verosimile perché in questo caso in parallelo va la sperimentazione ma anche la produzione per trovarsi pronti alla somministrazione. Cioè, sarebbe sbagliato concettualmente, Stefano, no? Che noi potessimo prendere solamente un vaccino e soltanto con questo, no? È un concetto sbagliatissimo. Bisogna provare più tipi di vaccini per più varie e per poter vedere che reazioni immunitarie abbiamo, che reazioni linfocitarie abbiamo, e studiando questo noi potremo essere predittivi anche nel futuro.
Quando qualcuno dice beh ma sì, ma noi arriviamo secondi, arriviamo terzi, non parliamo più di queste cose. Qui si arriva tutti nello stesso momento, perché tutti non dobbiamo fare una gara, qui è una gara di poter fare del bene, è totalmente diverso il concetto e può nascere della testazione cose molto diverse, ecco perché dopo ci sarà un confronto al tavolo europeo di quello che abbiamo fatto a Roma, Verona, Russia, Spagna, da poter, Oxford, Cina. Certo, Cina fanno sui militari, vedremo un po' i risultati, insomma vediamo tutto, noi siamo propositivi con tutti e questo è, ritengo Stefano, la cosa più importante. Se c'è da imparare, impareremo. Se possiamo dire anche la nostra, sarà un grande orgoglio che è lo stimolo di tanti sacrifici. Ovviamente, laddove ci fosse una produzione tutta italiana, evidentemente, forse parlando in maniera assai egoistica, dobbiamo avere un piccolo vantaggio nella diffusione alla popolazione. Zuini. Grazie. Premetto che è una domanda fatta assolutamente da profano, quindi che non conosce la materia, ma proprio per questo ve la faccio. Avete detto che sono in corso circa 25 sperimentazioni di vaccini in questo momento nel mondo. Ecco, mi piacerebbe capire quali sono le differenze, cioè qual è, se possiamo dirlo in parole povere, la caratteristica rispetto agli altri del vaccino che è in sperimentazione tra Verona e Roma rispetto alle altre esperienze che sono in corso nel resto del mondo. Certe non le sappiamo, certe le sappiamo e perciò noi dovremo arrivare al tavolo per poterci confrontare tutti e capire realmente chi ha fatto cosa, chi ha fatto bene, chi ha fatto male, giusto Stefano? Però, sì, diciamo che alcuni vaccini prevedono l'utilizzo del virus attenuato, altri vaccini usano un adenovirus di origine umana, che è simile a questo che stiamo per testare noi. Questo avrebbe il vantaggio, sembra, che l'adenovirus viene dal gorilla e quindi sembra l'adenovirus che è in grado di passare inosservato, diciamo così, più facilmente al nostro sistema immunitario. E quindi il sistema immunitario reagirebbe non contro l'adenovirus ma contro la proteina. Questo è quello che state facendo voi. Esatto, la proteina S, che è la proteina che svolge un ruolo particolarmente importante nella patogenicità del virus. Ed è intramuscolo. Sì, sono tutti intramuscolo. No, perché ci avevano chiesto se era per bocca. No, sono tutti intramuscolo deltoide. Un classico vaccino. Ancora? Grazie. Giacomo Muzzo, tieni un attimo il microfono così sentono anche gli ascoltatori. Grazie. Buongiorno, volevo chiedere due cose. La prima, se ci spiegate se la risposta immunitaria di una persona che è stata malata, quanto dura, se avete già un'idea su questo, se c'è qualche chiarezza, e se poi potete specificare meglio le persone fragili, le persone fragili quando saranno inserite in sperimentazione, se con persone fragili, mi pareva di aver capito in velocità, intendavate gli over 65 e se vengono contemplati anche i minori. Grazie. Io rispondo alla seconda domanda. Le persone fragili che io intendo sono quelli superiori ai 70 anni, ma generalmente pazienti che hanno superato già una battaglia precedente, che è una battaglia neoplastica, e che sono i pazienti più vulnerabili. Questo è un desiderio che io voglio portare avanti in maniera molto attenta e molto così, però noi prima di arrivare a questo dobbiamo passare prima per la fase 1, 2, 3 e vedere i risultati. Oliviero, hai tu qualcosa da aggiungere oppure Stefano? E questo è un progetto che noi stiamo già guardando avanti. Sicuramente per fragilità si prende soprattutto l'età sopra i 65 anni, quel secondo gruppo, perché evidentemente l'età è covariata che può condizionare in maniera più potente l'esito di malattia, oltre a una serie di altre che ormai abbiamo imparato a conoscere, che sono tutti i fattori di rischio vascolare. Per quanto riguarda la risposta anticorpale, in realtà questo virus ha qualche caratteristica stravagante, nel senso che non è sempre univoca e in alcuni casi non è come ci aspettavamo, diciamo. Quindi anche la verifica in
questa direzione è estremamente importante. Posso dire personalmente, per uno studio che abbiamo fatto, che è sottomesso a un giornale importante, che sicuramente la guarigione, meglio, l'acuzia clinica coincide con una depressione, la risposta anticorpale, e quelli che invece hanno poi la capacità di superare la polmonite, che porta poi all'insufficienza respiratoria terminale, sono coloro che ripristinano questa capacità di risposta immune. Dove l'anticorpo è solo una delle risposte, i linfociti T sono quindi la risposta cellulare, gli anticorpi sono invece liquidi, morale, è anche importante. I farmaci che sono sul tavolo in sperimentazione, qui parliamo di cura, non di prevenzione, sono farmaci che cercano anche di ripristinare questo tipo di risposta. E sui minori, scusi? E per i minori c'è un percorso ad hoc che va sperimentato? Ci sarà sicuramente, non al momento. Non al momento. E scusate, l'ultima domanda da parte mia. Che rischi prevedete? Nel senso, che cosa si può incorrere? Mi diceva, tutto sommato i vaccini sono quelli più safe, diceva prima. Sì, più safe. Quello che ci aspettiamo è un po' quello con tutti i vaccini, una risposta locale, alcuni avranno un addolenzimento, un'adolenzia al braccio, possibilità di arrossamento, alcuni svilupperanno una sindrome tipo influenzale, quindi con febbre, mialgie, dolori articolari. In rari casi potremmo avere una reazione allergica, e questo è il motivo per cui questi primi studi vengono fatti in centri protetti, cioè in centri con personale in grado di gestire immediatamente. Sono reazioni che possono essere gestite, però vanno sapute gestire e trattate adeguatamente e rapidamente. Grazie. Quello che al momento è stato sperimentato sono esattamente questi, quelli che ci hanno già provato. Alda Vanzan. Magnifico Rettore. Quanto tutta questa operazione, con il coinvolgimento dell'università, con il coinvolgimento del centro di ricerche cliniche, e insomma tutto l'apparato che porterà avanti questo studio, ha un costo? A quanto ammonta? E poi, scusate la domanda, però non conosco queste forme di sperimentazione. I volontari sono volontari o avranno un badge, un cachet? Saranno pagati? Sì, è una domanda anche molto pertinente, perché in altre occasioni, in altre situazioni, in testazioni così, certi volontari avevano anche... I volontari hanno un rimborso, certo, che è legato esclusivamente al tempo che dedicheranno allo studio, quindi non ad altri fattori se non al tempo e a qualche disagio o restrizione che gli chiediamo, venire a digiuno per esempio ogni volta che verranno al centro. Costi non dovremo sostenere nessun costo, perché appunto lo studio è sponsorizzato da Reitera, che è il proprietario del brevetto. Non vedo altri interessati a domande. Chiudiamo qua. Grazie a tutti, buongiorno.